Activision Blizzard, analisi mensile ottobre 2020. Allora, siamo sempre al Nasdaq, siamo sempre quindi negli Stati Uniti. Azienda di videogiochi, credo che sia molto conosciuta. In realtà la fusione di Activision e di Blizzard nel 2007, mi pare. Leggo qualche dato, fondazione 2008, ah no, quindi sì, 2008, fondata da Robert Kotick, sede a Santa Monica, produzione di videogiochi. L'Activision possiede Crash Bandicoot, Guitar Hero, Call of Duty, Prototype, Tony Hawk, Spider-Man, Spyro the Dragon, mentre Blizzard Entertainment, Warcraft Series, Starcraft Series, Diablo 3 e poi King Candy Crush Saga. Fatturato da 4,7 miliardi di dollari, utile netto 1 miliardo di dollari. Dati del 2011, quindi abbastanza vecchi. 7.800 dipendenti, sempre del 2011. Fusione appunto annunciata il 2 dicembre 2007, un accordo che vale 18,8 miliardi di dollari. Allora, guardate che grafico, guardate che... Beh, con questi ormai smart working di tutti, scuola a casa, chiusure totali, è chiaro che poi i videogiochi, poi in particolar modo, va bene, i ragazzi lo sappiamo, hanno avuto veramente la meglio. Infatti il grafico lo dimostra, ma comunque devo dire che anche prima, vedete, di fatto più o meno i massimi erano stati toccati nel 2018, quindi anche prima di questo periodo, diciamo, di lockdown, in realtà il settore era in assoluta crescita e fermento. Abbiamo avuto una crescita molto molto in bassissima volatilità fino al 2012. Dal 2012, da questa candela, il prezzo è partito, a parte qualche piccolissimo ritracciamento e presa di probabilmente di profitto, poi abbiamo avuto una salita sempre molto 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 importante. Abbiamo questa vendita di questi massimi poi assoluti nel 2018 con candele di ottobre 2018 e novembre, che vanno a creare questo swing così più in basso, in area 40, proprio cifra tonda, e tra l'altro lo segniamo perché avviene proprio in un punto importante, vi dico dove, anche se forse chi mi segue da un po' avrà capito il modo di ragionare, ma lo vediamo. L'unica cosa che vi voglio far notare e vi sottolineo è che è uno dei pochi grafici dove, malgrado sia presente e si veda anche ad occhio nudo, non sia così importante la candela di marzo, che è questa. Guardate, è vero che è scesa, ma di fatto ha praticamente riassorbito tutto il ribasso, addirittura chiudendo con il body verde. Non direi che questa candela rappresenta un livello, vada a prendere un livello importante, mentre invece questo swing si viene a formare su questa fascia di prezzo che vi segno, ok? Quindi tutta questa fascia di prezzo qua, segnerei qua così, ecco, e guardate però la cosa incredibile, va praticamente a prendere il livello di questo massimo di febbraio 2017 comprato su gennaio, da cui poi dopo questo piccolo storno riparte la salita. Quindi qui è normale che mese dopo mese poi ci sia stato un ingresso importante di compratori, chiaramente, dopo questa fase in cui probabilmente diverse persone avranno liquidato le posizioni long, qui hanno ritenuto di nuovo opportuno entrare a mercato e sul retest di questo livello nuovamente c'è stata la spinta, come i grafici spesso ci dimostrano, nell'avere memoria dei livelli precedentemente che hanno funzionato. Quindi in questo caso cosa è successo qui? Qui chiaramente abbiamo un grosso ingresso di compratori che spingono poi il prezzo sui massimi assoluti, e sul retest quest'area di 40 dollari tondi viene praticamente definita, cioè ritenuta importante per riposizionarsi. Ora, beh ragazzi, siamo sui massimi assoluti, metterei questo livello come tetto del mondo, ok? E quindi che posso dire?
abbiamo massimi comprati praticamente tutti i mesi, a parte in questi ultimi 2 o 3 mesi in cui abbiamo chiaramente il titolo che prende un po' di respiro. Qua sembra che vogliano vendere questi massimi, ma poi di fatto sulle prime, diciamo sui primi massimi comprati il prezzo viene respinto, quindi anche qua un arco temporale sempre breve nell'operatività. Quindi che dire, non si può far altro che aspettare un ritracciamento importante se mai dovesse avvenire. Quali sono le due casistiche se proprio si vuole entrare su questo titolo? Si possono andare a prendere tutti questi massimi comprati più importanti, ok? O anche ad esempio questo minimo comprato, ad esempio un livello intermedio, vediamo qualche livello intermedio che si potrebbe andare a tradare long, questo, ok? Forse mi verrebbe ancora da segnare questo e basta, direi. Chiaramente più si scende più acquisiscono ordine di importanza perché diventa migliore il rapporto rischio-rendimento. Altrimenti l'altra soluzione è vedere il prezzo esplodere verso l'alto, chiudere sopra questo livello, ritestare dall'alto verso il basso questo livello, a quel punto sempre considerando questo come livello diciamo da tradare, a quel punto sarebbe utile sul riassorbimento provare a entrare. È chiaro che stiamo comprando molto alto, ma poi di fatto questi sono solo numeri, definire che cosa è alto è tutto relativo. Oggi 83 ci sembra alto, se questo titolo andrà a 200, 83 ci sembrerà basso, quindi da questo punto di vista non mi preoccuperei più di tanto, lasciamoci suggerire dal prezzo quello che è più opportuno fare e quello che lui vuole fare, quindi o comprare su un ritracciamento importante, cosa che malgrado anche un ritracciamento del Nasdaq sembra non essere mai avvenuto un ritracciamento su questo titolo, quindi un titolo con una forza relativa molto forte, ok? E quindi comprare su questi livelli più bassi, in assoluto questo è il migliore, ma pensare che si dimezzi il titolo è veramente dura. Oppure appunto in riassorbimento di uno di questi minimi qui, 74, 75, 68, oppure altra alternativa in cui il prezzo dovesse esplodere verso l'alto, a quel punto rottura, chiusura sopra della candela, retest e via. Adesso abbiamo questa candela di ottobre che anche qui non ci dice poi più di tanto come di fatto le candele di settembre e di agosto. La candela di agosto si è spinta a definire dei nuovi massimi, ma sembra che poi li abbia riassorbiti. E così in basso per le candele precedenti. Niente, aspettiamo gli sviluppi, le indicazioni direi che le abbiamo.